e il funzionamento del soggetto con autismo, disturbo generalizzato dello sviluppo, eccetera, che sia o meno, come dire, colpito da sclerosi tuberosa, perché, come dire, quello è il punto di partenza, quello è l'hardware, il funzionamento è il software. Allora, provate a immaginare, prima ha chiamato milanese, io sono orgogliosamente friulano e voi sapete che in Friuli c'è il vino buono, quindi la metafora che io vi faccio è la metafora della botte e della damigiana. La metafora della botte è una metafora in cui il foro d'ingresso è talmente grande, talmente largo, che puoi riempirla facilmente, puoi riempirla senza neanche prendere dopo la mira, puoi riempirla anche interrompendoti, perché comunque poi tutto quello che perdi di tempo lo puoi recuperare con 4 secchiate date più velocemente. Con la botte non è necessario prendere la mira, perché di fatto è tanto largo, basta, si può anche essere distratti, si possono anche fare altre cose. Con la damigiana invece è un'altra storia, perché la damigiana può avere magari la stessa capacità di contenuto della botte, ma la damigiana è il collo stretto, e perché per riempire la damigiana bisogna essere bravi, perché bisogna prendere la mira, perché non si può buttare una quantità di liquida superiore a quella che accoglie il collo della damigiana. Possiamo anche truccare con un imbuto per non essere così accurati e prendere la mira, però poi ti devi passare dal collo della damigiana, devi passare, e allora la damigiana la riempi solo se prendi la mira. Se inietti una quantità di liquido quanto è quella che può passare per il collo della damigiana e non di più e non di meno, perché sennò butti via tempo. Apro una piccola parentesi per farvi capire la nostra sensibilità di bravi educatori e bravi abilitatori. Proviamo a immaginare di riempire la damigiana con delle palline. Se le palline sono troppo piccole entrano facilmente, ma hai bisogno di un numero elevato di palline. Se le palline sono troppo grosse, le devi spingere dentro. Nel primo e nel secondo caso perdi tempo. La capacità educativa, la sensibilità educativa sta proprio nel fatto che devi scegliere la misura giusta della pallina per non perdere tanto tempo, per essere corretta nel riempimento, per riempirla il più fredda possibile. La damigiana o la botte te la dà la genetica, te la dà, mi viene da dire buon Dio, perché a questo punto per chi ci crede te la dà buon Dio, te la dà l'evoluzione. È chiaro che se inizi quando sei piccolo, il collo della damigiana può essere anche modificabile, perché poi anche allargarlo la plasticità neuronale delle prime fasi di infanzia è un dato ormai ovvio e consolidato. È chiaro che se inizi a fare questi processi abilitativi quando sei grande, il collo è già bello configurato. Il problema della damigiana è che è vero, ha la stessa quantità magari di contenuto della botte, ma devi riempirla in modo diverso, devi riempirla costantemente, uniformemente, devi riempirla in modo progressivo, devi riempirla in modo graduale, ma soprattutto non puoi fermarti mai, perché se ti fermi non recuperi più il tempo, perché in quel collo della damigiana entra quello.
E quindi la fregatura dell'autismo è proprio questa: devi essere costante, perché se non sei costante lì fuori butti via il tempo e non lo recuperi più, perché ogni secondo è perso. Detto con, come dire, un linguaggio un attimino più rozzo, devi essere sempre in tiro, non puoi mai fermarti, perché se ti fermi sei perduto, anzi lui è perduto, perché hai perso un tempo che non puoi più recuperare. Bene, allora